Tironi, qualche istante, qualche minuto ancora, qualche trick, questo subito lo tsunami da parte della pilota Honda e poi potremo chiudere per quanto riguarda il capitolo della bottiglia, ovviamente è davvero tutto, ma adesso non abbiamo ancora terminato, non abbiamo ancora finito, quindi rimaniamo lì con gli occhi verso il cielo, nuovamente Honda Tironi, volete effettuato, poi velocemente se riportiamo in parola ancora lo di Leo Fini, le mani, l'applauso, facciamoci sentire tutti insieme, così vi piacete, pronti a farvi sentire ogni qualvolta i nostri piloti ve lo chiederanno, occhio. Adesso nuovamente la KTM All Black, quella di Wonder di Tironi, la double attack per Tipo Tironi, alle sue spalle l'Honda White invece di Leo Fini, cerca fuori di Fanga, se non erro quello di Fanga, riusciremo rimasti dopo, sulle mani ancora l'appoggio per il team da botte. Wonder Tironi pronto alla mia sinistra nuovamente per riportarsi in rampa, si ferma però se non sente prima le mani del pubblico presente. Ok, così su tutti insieme, fuori l'applauso, ci vuole l'appoggio, ci vuole l'appoggio tre piloti, veramente ancora un po' scossi dalla scivolata di Kevin Ferrari, così come me stesso chiaramente anch'io l'ho un po' patito, insomma la whip di Wonder Tironi, la piega in Jericho, un po' di old school, non fa mai male, occhio adesso il cliffhanger, la piglio sotto il manubrio dell'Honda da parte del pilota di Arezzo, voi pronti a farmi sentire ogni volta, ve lo chiederanno, mi raccomando, andiamo sempre su con le mani, con la voce, perché stiamo dando vita a questo secondo ingresso di giornata così un po' fuori programma, ancora in double rap, questo di Wonder Tipo Tironi, in monoruota verso la rampa di lancio, questa volta il 9 o'clock di Leonardo Fini, sempre esagerato il pilota di Arezzo, sulle mani ancora una volta per i due piloti rimasti. Rimaniamo allora su Wonder Tironi, la ricerca forse del Razzoli in questo istante, non trova in questo momento per cacciare la sua cavattiere, quindi noi passiamo il testimone, Windy to Windy, nuovamente Leo Fini, fuori la voce, le mani, l'applauso, non vi sentiamo! Oggi nuovamente Wonder Tipo Tironi alla KTM, attenzione, eccolo qui che c'è finalmente il Rock Solid provato poco fa, riuscito adesso, quindi ora è il momento di Leonardo Fini, secondo McGrab, nuovamente per l'Honda, ancora non abbiamo terminato. Ancora una volta Wonder Tironi, rimasti in due, lo switchblade Indian Air per Tipo Tironi, vediamo che probabilmente cos'è questa volta, e c'è l'Holly Crab, double grab, nuovamente su, facciamoci sentire fuori le mani! Vuole sentire il pubblico presente anche Leo Fini, quindi facciamo sentire l'applauso anche per lui! Così ci vuole il giusto appoggio ai nostri
Due riders, attenzione, ultimi istanti prima di terminare anche con questo secondo ingresso, secondo e ultimo appuntamento di giornata. Nuovamente pronto contro i Beppo Gironi, quindi alla mia sinistra nuovamente verso la rampa di lancio la KTM del pilota bolognese, la raggiunge anche l'Honda Leofini, quindi attenzione, nuovamente occhi verso il cielo con Beppo Gironi, questo è il suo top 7. Attendiamo nuovamente l'ingresso in rampa anche da parte dell'Honda e del Barros effettuato, vuole sempre sentire solamente voi, quindi accompagniamo con una pausa nuovamente il passaggio di Beppo Gironi che se li porta ora in posizione. Vediamo cosa avrà in mente questa volta il pilota KTM, ancora il monete Indian Air, niente male direi per lui, alle sue spalle è pronta l'Honda All White in air di Leonardo Fini, quindi il momento di andare sull'ending, sull'atterraggio. Ciò significa che dobbiamo far sentire tutti insieme il nostro applauso! Carichiamo ancora una volta insieme, 1, 2, 3, fuori la voce su allora per il Tendaponte, ultimissimi minuti, come accennato un paio di session prima di chiudere e ne vogliono sentire ancora, ne vogliono sentire di più, l'applauso piace ai nostri riders, quindi ultimi accordi.